Grazie a tutti a Verona, grazie per essere venuti qui. In questa magnifica arena, sì, grazie a tutti, sono veramente molto felice di essere qui questa sera, grazie. Prima di tutto volevo ringraziare mia madre, è l'unico motivo per cui sono qui questa sera, grazie Verona. Ora vi canterò l'ultima canzone del mio concerto, che è una canzone che parla di una storia particolare dedicata a un mio amico. Ragazzi, siete pronti? Sì, siamo pronti! E one, e two, e one, two, three. Mi compare Giacomello, il gaveva un bel galletto, quando il canta al verso il becco, il fa proprio innamorare. Quando il canta, canta, canta al verso il becco, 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 il fa proprio, proprio, proprio innamorare. Quando canta, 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 il verso è becco, becco, becco E fa proprio, proprio, proprio innamorare Ma un bel giorno la parola Fa far pesca lunghi i paghi Raghi, tira il cuore al gallo E lo metta così Raghi, tira, tira, tira il cuore al gallo, gallo, gallo E la lo mette, mette, mette a così Raghi, tira, tira, tira il gallo Raghi, tira, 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 tira il cuore al gallo Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie!